Potremmo dire così, beata gioventù, piace questo Pescara fresco, verdissimo a Carrara, martedì scorso tutti insieme dal primo minuto, un 2003 al debutto, Floriani e ben 4 2004 di fatto esordienti, Moruzzi, D'Agasso, Masala, De Marco, quest'ultimo match winner con una splendida doppietta che l'ex vibonese mai potrà dimenticare. Un super turnover, sicuramente rischioso, ma se ci pensate non sarebbe Zeman. Il boemo avrà anche esagerato, 7 cambi su 11. Ci sono oggettivamente una enormità, ma alla fine ha avuto ragione. Con una formazione rivoluzionata, anche a causa delle non perfette condizioni fisiche generali, sarebbe stato pretenzioso aspettarsi le giocate espresse e viste contro Juve Under 23 e soprattutto Perugia. Col Sestri, infatti, il Pescara ha giocato più di rimessa, si è affidato di più al contropiede, concedendo, è vero, tanto ai liguri, Plizzari ancora decisivo. Di certo bisognerà prestare molta più attenzione sui corner contro, il rischio è sempre troppo elevato. Gli avversari sfruttano i blocchi e la staticità barra passività dei difensori biancazzurri. L'ingresso di Brosco nel corso della ripresa ha sicuramente dato qualche certezza in più, ma in generale questo Pescara piace perché dimostra sempre un atteggiamento molto propositivo, che debba e possa migliorare, naturalmente scontato, sul piano del gioco, soprattutto nella lettura dei vari momenti della gara, che spesso cambia, come è successo contro il Perugia negli ultimi 15 minuti, con l'Arezzo in casa e lo stesso Sestri. Adattarsi e trovare le giuste contrarie sarà il nuovo step, anche perché andare sempre a 1000 all'ora per tutta la gara è di fatto impossibile. Ma intanto, in attesa di un vero e proprio tour de force, 8 gare in 27 giorni dal prossimo 2 ottobre, posticipo casalingo col Gubbio, la squadra si gode il secondo posto in splendida solitudine. Un avvio di stagione che ha senza alcun dubbio superato le aspettative. A fine mercato, lo ricordiamo tutti, c'era scetticismo. Oggi invece si respira un clima decisamente diverso, sempre con equilibrio. E già, un ottimo risultato.